Ti metterò da capo. Ti metterò da capo, Clara. Ma mettilo da capo. No, era bella quella. Ma è scolota che sono i gattini. Dai. Clara, però vieni più in qua con la faccia. Voi fatevi sbucare. I gatti, ma... Salve. E tu, Clara, vai al pianoforte. Su, coraggio. Andate tutti e due. Ciao, mamma. Ciao, mamma. Ciao, mamma. E ora che vi esercitate con le scale e con gli altri. Ok, io sono pronta, maestro. Io sono pronta. Io sono pronta, ma sono pronta. Seguo musicista, tu puoi diventare. Clara, Clara mi fa sguerare. Ma un po'. Ma un po'. Io alza. Che coglione che è Clara, essa. Che coglione. Si tu farai. Do mi, do mi, do mi, do mi. Qualche appeggio fai. Clara, metti la sirenetta. Fammi la sirenetta, per favore. La sirenetta? Fammela, però. Come prima. Ma c'è arrivato la sirenetta. Ma se... Antaro, no! Ed ecco a voi la sirenetta. Interpretata da Clara Cugnolo. Clara, gira questa roba. Del mulino. Mi tenderà che io sia Una che ho Tutto ormai Di mei rossi Che ti sei Di mai al mondo A mei a fronte a me Mi guardi intorno A mei a fronte a mei Che ti amo? Claro, devi far così. Vai, vai, vai. Non c'è niente. Vieni, devi farvi qua. Adesso prendo la testata del vetro. Al tetto. Al tetto. Di mei a fronte a me Il tope qua. non c'è quello che ho fatto ancora Sì, la dì. Mi manca che non ce la fa più una ricordia Bravo Sì, ma come lo mandi? Ma c'è una tua canzone bella Me lo mandi, ti puoi vedere? Me lo fai vedere?